Cioè, oggi noi siamo proprio guaiati, sinceramente. Sì, stiamo proprio guaiati, proprio come siamo guaiati, non siamo guaiati nessuno. Oggi non giocarci più, oggi non giocarci più, non giocarci più, oggi. Tutti questi infortuni, non lo so, ce la esca. Cioè, boh. Vabbè, bene ragazzi, ben ritrovati in un nuovo video da Spettracci Mercato Batman napoletano. In questo video, come vi ho detto, come avete sentito dall'intro, cioè, andremo a parlare di un infortunio, cioè quello di Juan Jesus. Cioè, questo video lo dovevo registrare ieri, doveva uscire ieri, perché più o meno è uscita ieri la notizia, però ve l'ho detto nel post, ho detto non potevo riuscire a fare il video perché era tornato alle 11 ed è perché stavo con dei miei amici, ho passato il pomeriggio e sera. Vabbè, cioè, mi dicono, noi mo, ok, contro l'Udinese, mo non mi ricordo se dobbiamo giocare in casa o in trasferta, mo ve lo dico subito. Allora, Napoli-Udinese, allora, noi dovremmo giocare in trasferta domani alle 3, ok? Cioè, non posso dire una cosa. Tra l'altro, per chi la vuole vedere, si può guardare solo su DAZN, su Sky non la trasmette. Cioè, io no, se tu contro l'Udinese domani devi giocare con una difesa a 3, ok? E metti caso ho visto Rachmani, ok? Mo' ho preso Rachmani come esempio. Non ce la faccio più. Ad ascesa, ad riposare, ok? Tu ti innamori a Nucci e basta, ok? Se giochi con la difesa a 3, con, coso là. Buongiorno, Rachmani e Beocano, ok? E cioè, metti caso che vedo che magari i raccomani sono stanchissimi, sono stremati. Tu puoi mettere solo a Marianucci. Cioè, tu tieni solo a Marianucci. A meno che tu non ti vai a prendere un talento giusto così dalla primavera, da un ragazzo dalla primavera. Allora ci può pure stare magari un buongiorno o un vero che ma te li sostituisci con lui. Però se hai solo Marianucci, cioè ma metti caso se si fa male pure Beuche, ma ok? Metti ma Marianucci titolare, metti ma cosa sai, c'è Marianucci contro l'Inter, contro Sassuolo, contro, contro cosa là, o Chelsea, o Karabakh, o Copenaghen, cioè, non scherziamo, dai, cioè a gennaio il Napoli deve proprio almeno minimo fare un acquisto a centro, due acquisti a centrocampo, almeno un altro acquisto in difesa che ci vuole, affiancare Marianucci e Jesus in panchina e poi io vorrei vedere anche una vendita di Lucca, però la vedo difficile. Ma vi dico, se aspettate un attimo, vi dico pure l'entità del, dell'infortunio di Juan Jesus. Allora, Juan Jesus infortunio. Allora, Juan Jesus, come riporta Sky Sport, ha subito una botta al polpaccio in allenamento. E mo, se mi dà anche quanto tempo dura questo infortunio. Allora, infortunio.
tempistiche. Allora, l'ultimo infortunio significativo di Jesus a Napoli risale al 2025 ad aprile, dopo la partita contro Napoli, dove riportò una lesione probabilmente muscolare che lo fermò circa 20 giorni, un mese, con speranze di rientrare nelle ultime giornate di campionato di quella stagione dell'anno scorso. Scusate, questo è quello dell'anno scorso. Devo mettere quello di oggi. Allora, quindi dicembre 2025. Allora, eh? Oggi in pratica pure stavolta dovrebbe stare via circa un mese. Cioè, pure stavolta deve star fuori pure lui un mese, quindi lo rivedremo a gennaio. Cioè, perciò dico il Napoli deve prendere al minimo un'altra acquista di difesa. Così quando magari si fa male, che ne sai, Giovanni Jesus, tu lo puoi mettere anche, cioè puoi usare anche magari al posto di, magari Giovanni Jesus lo metti al posto di Beo, ma tu il nuovo acquisto lo metti al posto, visto che Giovanni Jesus è fortunato, quell'acquisto lo metti al posto di Beuke, ma vabbè, scusate per lo sfogo, cioè, ma ci voleva sta minimo un video dove parlavo dell'infortunio, ci voleva. Vabbè, bene ragazzi, grazie a tutti per la visione, ci vediamo in un prossimo video, mi raccomando iscrivetevi al canale e lasciate un bel like, ciao!